La signora, e cosa sono le stelle per Renzi e per Beppe Grillo quest'anno, signora? Allora, fare il quadro astrologico di un politico è un po' difficile, perché le spiego. Per ogni persona, a parte l'astrologia da salotto, Ariete, Toro, Gemelli, ogni persona per fare il suo proprio quadro astrale bisogna avere l'orario di nascita e il giorno, perché altrimenti esisterebbero solo 12 tipologie di persone al mondo e non è così. Per quanto riguarda i politici è un po' difficile farlo, perché comunque sono sorretti da un partito, da una serie allora, di persone, da lobby. No, quindi potrebbero avere loro delle difficoltà magari nella vita intima familiare, però a livello pubblico, siccome sono sorretti da lobby, da partiti, da un sacco di gente, dire come andrà a livello politico è un po' difficile. Comunque, secondo me si faranno le elezioni prima della scadenza naturale e sarà più un vento nazionalistico quello che ascolterà di più la pancia della popolazione. Quindi allora bisognerà ascoltare vince Grillo. Allora, non solo, penso che insieme ad altri anche più agguerriti. Grillo Salvini. Brava, potrebbe essere. Grillo Salvini Meloni. O Meloni, Grillo brava. Salvini, Grillo Salvini in un'alleanza. Perché poi Grillo con i suoi, essendo voci diverse, non è detto che sono di sinistra, molti sono anche di destra e quindi ci può bravissima stare. Bravissima questa signora, bravissima. No, che stavo dicendo. Secondo me, basta con Mando Pagnoncillo. Usiamo la signora, sondaggi. Capisce di politica, è una cosa diversa, capisce di politica, perché io non sono brutte notizie, perché se si mette Grillo con Lega e Meloni voi rimanete da soli, diventa complicato. Ma io non credo che accadrà, sinceramente, perché la vedo un po' complicata. Grillo non si vuole alleare con nessuno, la sua matrice è molto di sinistra, quindi ma non basta abbaiare contro. Salvini che a Bersani, poi, ma alcuni lo sostengono, addirittura nelle ultime ore perfino Bersani ha aperto a Grillo, ma Grillo non mi... Io credo perdente, che non avremo il governo di Grillo. Perdente. Avrà molti voti, ma non governerà il comunque paese.